Primavera. Il mio viaggio con te iniziò un giorno di primavera, quando l'aria era ancora gelida e il silenzio della neve riempiva le strade. La casualità fece da contorno e, come nei miei sogni più reconditi, fu magico, come una favola e unico come l'anima che ci è concessa. Bastò uno sguardo a farci innamorare e una parola per farci dimenticare del tempo, i secondi divennero minuti. I minuti divennero ore, la neve cadeva ancora lenta e silenziosa, ma col primo sorriso all'interno di quel bar era già trascorsa una vita intera. Quella che avevo passato a cercarti e una nuova stava per iniziare, quella che volevo passare amandoti, fino a quando la neve non cadrà più, fino a quando il sole non brillerà più, fino a quando le rondini non voleranno più, fino a quando il mio cuore non avrà più la forza di battere. Grazie. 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 Grazie.